Questa è una storia, raccontata tra i fatti di cronaca. Storie che ormai tutti conosciamo. E quante volte dimentichiamo di aver visto oppure sentito. Ma quanto ne sappiamo di questi racconti? Noi che viviamo tra queste città, che camminiamo tra queste strade, ci chiamano giovani. Ma noi, chi siamo? Siamo accecati dall'evidenza che perdiamo il contatto con la realtà e iniettiamo parole, sentimenti, riducendo tutto al vuoto. Senza la paura che tutto questo potrà ucciderci. E chi si crede il più forte? Forte non lo è mai stato. E le parole dette come se fossero niente. Sì, come se fossero polvere. E il più debole non ha modo di difendersi. Quasi spera di non esistere e di sparire. Pur di annullare se stesso, pur di non conoscere il più vigliacco, pur di non conoscere il più perdente. E cerchiamo la perfezione in un mondo imperfetto. E siamo numeri, siamo soltanto numeri. Quando basterebbe semplicemente essere. Non apparire. Una serata tra amici, una serata da leoni, se così si può definire. Una di quelle in cui il solo obiettivo è quello di staccarsi dal mondo, di staccarsi da se stessi. E ridere continuamente, sentirsi del mondo e avere il mondo tra le mani. Si fuma, si beve. Non importa se è illegale o meno, si fa lo stesso. E le pupille dilatate, i battiti accelerati e tante risate. In macchina, correre, urlare e cantare a squarciagola. Cosa c'è di sbagliato in tutto questo? Tu, dimmi, cosa c'è di sbagliato in tutto questo? Ma loro non si fermano mai. Loro rischiano, vogliono superarlo. È una sfida divertente. Mentre una luce è sempre più vicina, più forte, come un'astronave che va incontro a un meteorite. E questa volta sfugge ai loro occhi. Guardatemi, sono qua. Guardatemi, l'asfalto è così freddo e lentamente. Non sento più il mio corpo e mi manca la mano sul petto e sentire il mio cuore battere, mi manca il mare e il sapore del salato tra le labbra, mi manca camminare, correre, mi manca respirare. Questa è una storia e noi siamo i giovani. Siamo quei giovani che in pochi vedono, ma in tanti ne parlano. Noi ragazzi invisibili.